La bevi, lui è obbligato a berlo e lo fa Sicuramente lui ti obbligo a berlo Non vuoi farlo Per me è uguale Non ho avuto dubbi Stai dicendo potrei umiliarti Vuol dire che non mi ha messi Io non lo so perché su me è andato Sto provendo Vabbè io anche c'è andato Spesso Mi lo ha chiamissimo Potrebbe bersi davvero tutte le lascole Finché casco veramente Poi il letty c'è però Però devi farlo partire Avvio Via sparte Credo Dai Quanto c'è, quanto hai bevuto? Boh Fammi vedere No, non vale Come non vale? Non c'ho quelle carte Ecco finito Boom Non è niente moving Senti quanto tempo ho? Poca c'è gran mangiata di secondi Sì va bene Quindi andiamo preso non paio Chi non è? Chi non è mag một Chi non è mai un giro? Grazie